Lì Nei tuoi momenti La favola Cioè? Ah, ecco Ehi O in quelli Eurovision Divano, panini Scusate Vado via Filadelfia ci mette sempre quel sorriso in più Filadelfia, gustati il momento Filadelfia ci mette Oh, bella però questa musica Sì, ma la voce è la mia Ma il suono è il mio Sì, è stata l'eccezione Delle regole del mondo Ho sperato, amore mio Non andartene in più Non ancora da aspettare Non c'è stato le pistole Being able to collaborate With a brand that I have always loved That's what the best collaborations are I just remember seeing a Vespa And being like, I want to ride one of those It allows you to have this freedom I'm Justin Bieber And this is my Vespa Amo la vita La natura Amo il mio corpo I prodotti che rispettano la mia pelle E le promesse mantenute Fanghi dal gaguam Perché contro la cellulite I risultati sono veri E le donne lo sanno Let's go back, let's go back Quando vivi un'avventura, ci sono Quando provi un'emozione, ci sono anche lì Nei momenti che contano, io ci sono Sono la rete Vodafone La rete 5G Vodafone Stabile e inarrestabile C'è anche all'Eurovision Song Contest Siamo davanti a una nuova stagione Dove ognuno di noi ha un ruolo essenziale In cui Enigas e luce è diventata Plenitude Un'epoca in cui produciamo anche energia da fonti rinnovabili Sosteniamo nuovi modi di muoverci E trasformiamo ogni gesto in una scelta concreta Perché per una nuova stagione Serve l'energia di tutti Plenitude Abbiamo energia per cambiare L'audiodescrizione di questo programma Può essere ascoltata dai non vedenti Sul canale audio digitale o satellitare dedicato Attivando i tasti interattivi del telecomando Eccoci qui 20 e 39 in diretta dallo studio di Torino Di fronte al Palo Olimpico Dove tra poco inizierà la prima Grazie a tutti